Libro dei Salmi, Salmo 115. Non a noi, o Eterno, non a noi, ma al tuo nome, dà la gloria, per la tua benignità e per la tua fedeltà. Perché direbbero le nazioni, dov'è ora il loro Dio? Ma il nostro Dio è nei cieli e fa tutto ciò che gli piace. I loro idoli sono argento e oro, opera di mani d'uomo. Hanno bocca ma non parlano, hanno occhi ma non vedono, hanno orecchi ma non odono, hanno naso ma non odorano, hanno mani ma non toccano, hanno piedi ma non camminano, con la loro gola non emettono suono alcuno. Come loro sono quelli che li fanno, tutti quelli che in essi confidano. O Israele, confida nell'Eterno. Egli è il loro aiuto e il loro scudo. O casa di Aronne, confida nell'Eterno. Egli è il loro aiuto e il loro scudo. O voi che temete l'Eterno, confidate nell'Eterno. Egli è il loro aiuto e il loro scudo. L'Eterno si è ricordato di noi e ci benedirà. Sì, egli benedirà la casa di Israele e benedirà la casa di Aronne. Egli benedirà quelli che temono l'Eterno, piccoli e grandi. L'Eterno vi faccia crescere, voi e vostri figli. Siate benedetti dall'Eterno, che ha fatto i cieli e la terra. I cieli sono i cieli dell'Eterno, ma la terra egli l'ha data ai figli degli uomini. Non sono i morti che lodano l'Eterno, né alcuno di quelli che scendono nel luogo del silenzio, ma noi benediremo l'Eterno, ora e sempre. Alleluia. Salmo 115. Libro dei Salmi. Salmo 116. Io amo l'Eterno, perché Egli ha dato ascolto alla mia voce e alle mie suppliche. Poiché ha teso verso di me il suo orecchio, io lo invocherò tutti i giorni della mia vita. I legami della morte mi avevano circondato e le angosce dello Sheol mi avevano colto. Sventura e dolore mi avevano raggiunto. Allora invocai il nome dell'Eterno. O Eterno, ti supplico, libera l'anima mia. L'Eterno è pietoso e giusto, il nostro Dio è misericordioso. L'Eterno protegge i semplici. Io ero ridotto in misero stato, ed egli mi ha salvato. Ritorna, anima mia, al tuo riposo, perché l'Eterno ti ha colmata di beni. Sì, perché tu hai liberato la mia vita dalla morte, i miei occhi dalle lacrime e i miei piedi da cadute. Io camminerò alla presenza dell'Eterno, nella terra dei viventi. Io ho creduto, perciò ho parlato. Io ero grandemente afflitto, e dicevo nel mio smarrimento, ogni uomo è bugiardo. Che darò all'Eterno in cambio di tutti i benefici che mi ha fatto? Io alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome dell'Eterno. Adempirò i miei voti all'Eterno in presenza di tutto il suo popolo. È preziosa agli occhi dell'Eterno la morte dei suoi santi. Io sono veramente il tuo servo, o Eterno. Sono il tuo servo, il figlio della tua serva. Tu hai sciolto i miei legami. Ti offrirò un sacrificio di ringraziamento e invocherò il nome dell'Eterno. Adempirò i miei voti all'Eterno in presenza di tutto il suo popolo. Nei cortili della casa dell'Eterno, in mezzo a te, o Gerusalemme. Alleluia. Salmo 116. Salmo 117. Lodate l'Eterno, voi nazioni tutte, celebratelo voi popoli tutti, poiché grande è la sua benignità verso di noi e la fedeltà dell'Eterno dura per sempre. Alleluia. Salmo 117. Libro dei Salmi. Salmo 118. Celebrate l'Eterno perché Egli è buono,
perché la sua benignità dura in eterno. Sì, dica ora Israele, la sua misericordia dura in eterno. Sì, dica ora la casa di Aronne, la sua misericordia dura in eterno. Sì, dicano ora quelli che temono l'Eterno, la sua misericordia dura in eterno. Nell'angoscia invocai l'Eterno, e l'Eterno mi rispose e mi trasse al largo. L'Eterno è per me, io non avrò alcun timore. Che cosa mi può fare l'uomo? L'Eterno è per me fra quelli che mi soccorrono, e io guarderò trionfante sui miei nemici. È meglio rifugiarsi nell'Eterno che confidare nell'uomo. È meglio rifugiarsi nell'Eterno che confidare nei principi. Tutte le nazioni mi avevano circondato, ma nel nome dell'Eterno io le distruggerò. Mi avevano circondato, sì, mi avevano circondato, ma nel nome dell'Eterno io le distruggerò. Mi avevano circondato come api, ma sono state spente come fuoco di spine. Nel nome dell'Eterno io li distruggerò. Tu mi avevi spinto con violenza per farmi cadere, ma l'Eterno mi ha soccorso. L'Eterno è la mia forza e il mio canto, ed è stato la mia salvezza. Un grido di giubile e di vittoria risuona nelle tende dei giusti. La destra del Signore fa prodigi. La destra dell'Eterno si è alzata. La destra dell'Eterno fa prodigi. Io non morirò, ma vivrò e racconterò le opere dell'Eterno. L'Eterno mi ha punito duramente, ma non mi ha lasciato in balia della morte. Apritemi le porte di giustizia. Io vi entrerò e celebrerò l'Eterno. Questa è la porta dell'Eterno. I giusti entreranno per essa. Ti celebrerò perché mi hai risposto e sei stato la mia salvezza. La pietra che i costruttori avevano rigettata è divenuta la testata d'angolo. Questa è opera dell'Eterno ed è cosa meravigliosa agli occhi nostri. Questo è il giorno che l'Eterno ha fatto. Rallegriamoci ed esultiamo in esso. O Eterno, salva ora. O Eterno, facci prosperare ora. Benedetto colui che viene nel nome dell'Eterno. Noi vi benediciamo dalla casa dell'Eterno. L'Eterno è Dio e ha fatto risplendere la sua luce su di noi. Legate la vittima del sacrificio ai corni dell'altare. Tu sei il mio Dio, io ti celebrerò. Tu sei il mio Dio, io ti esalterò. Celebrate l'Eterno, perché egli è buono, perché la sua benignità dura in eterno. Salmo 118.